Spesso accade che un nuovo progetto sia la conseguenza di un incarico professionale per il quale non riuscivamo a trovare un prodotto adeguato che ci soddisfacesse in pieno per quella tipologia di lavoro. Recentemente abbiamo avuto l'incarico di restituire alla cittadinanza un parco di una villa ottocentesca chiamata Villa Burati, a una decina di chilometri da Venezia. Si tratta di un parco romantico, definito romantico, che a differenza di quello diciamo all'italiana, che è più disegnato, più geometrico, questo ha delle forme sinuose, delle forme che non sono definibili dal punto di vista geometrico. Perciò abbiamo pensato di renderlo fruibile e percorribile con una lampada particolare. Abbiamo dei vialetti che si incontrano, si biforcano, sono sinuosi e partendo dal presupposto che la natura non ha bisogno di aiuti per essere più bella, ritengo che si debbano avere molti scrupoli quando si interviene in un modo discreto, quando ci sono scenari naturali che già possiedono una loro identità. Dovevamo comunque rispondere a necessità pratiche come quella di illuminare. In effetti pensare di percorrere una stradina in mezzo agli alberi maestosi illuminati solo dalla luna, certamente c'è una sensazione di disagio. Abbiamo pensato di accompagnare i visitatori con questo sistema di lampade che è stato denominato Apache, che hanno una forma arcuata, quasi una mano messa un po' a conca. Una mano che nella parte superiore ovviamente c'è il corpo illuminante e che con questa sua forma accogliente, arcuata, dà come la sensazione di una mano che ti protegge, che ti accompagna nel percorso. Se poi andiamo avanti, posizionati in coppia ai lati di un'eventuale stradina, dà proprio questa sensazione di accogliere e di proteggere. Questa forma può diventare un segno più riconoscibile di altri nel landscape. Tante parentesi così possono ritagliare tratti di percorsi che inquadrano pezzi di paesaggio e confrontandosi ancora con problematiche più pratiche, trattandosi di un lavoro pubblico, a maggior ragione c'era la necessità di una ottima affidabilità e una buona robustezza. Apache infatti si ispira a un profilato che viene normalmente usato in carpenteria, architetti e ingegneri lo conoscono, che si chiama UPN. Ovviamente in questo caso qui, per motivi di produzione, è stato replicato il profilo UPN in alluminio. Ovviamente poi si passa a un controllo sulla fattibilità tecnica. Di prassi il mio studio propone un concept, ma il concept di solito è accompagnato anche da alcuni prototipi, da alcune prove che personalmente faccio. Nel mio studio ho un piccolo laboratorio, piccolo ma attrezzato bene. Lì mi passo le giornate più belle perché le idee, gli schizzi prendono forma, diventano un qualcosa di concreto e solitamente quando ci si propone con render, con schizzi, con prototipi, la strada è un po' più in discesa. In particolare con Linea Light, con questo prodotto, cioè loro hanno già dei prodotti curvi, calandrati, quindi loro conoscono questa tecnologia, quindi non è stato difficilissimo proporre un prodotto come Apache nella versione curva, che ha delle difficoltà tecniche, però, ripeto, loro le conoscono già, perché hanno già un qualcosa in produzione fatto in questa maniera qua. Per quanto riguarda Linea Light, ovviamente a un certo punto, quando io mi fermo, entra in ballo l'ufficio tecnico. Nel caso specifico, il blocchetto luminoso che avevo previsto io nel concept e nei prototipi non era quello che è stato realizzato, perché io non avevo preso in considerazione troppo bene i problemi luminottecnici di abbagliamento e della resa luminosa che doveva avere, che comunque un paletto deve avere, per cui queste cose qua so che in qualche maniera vengono risolte alla grande e bene. Poi si è proseguito con lo sviluppo di questo concept perché a un certo punto, ed è quello che adesso stiamo cercando di sviluppare e capire se c'è una possibilità commerciale, cioè queste due mani si potrebbero anche unire e diventare un cerchio, definendo un cerchio completo che di per sé ha una forma astratta di per sé, semplice ed essenziale, però è anche una forma compiuta e che proprio in questo caso qui possiamo dire che vive di luce propria, perché ce l'ha dentro. Diciamo un po', questo diventa un po' un elemento molto attraente, molto importante, quasi una scultura che ricorda un po' quelli che erano i capricci dei giardini dell'Ottocento, le folie che venivano chiamate, che sono quelle
quelle fantasie architettoniche ottenute mettendo insieme edifici, rovine archeologiche, anche finte, ripetute, replicate, o elementi architettonici, elementi fantastici, che dovevano dare vita a immagini, a scenari immaginati sorprendenti e fantastici.